E tu, che ci fai nella mia bottega, legno di catasta? Lo so, lo so, lo so, ti voglio chiamare Pinocchio, la buffa nata è nata, nata fuori a quei ragazzi che si ribellano i propri genitori, ma io domani me ne voglio da qui, scuola no, studiare no, Punto, non ne ho punto a patra! Ci sono le bugie dalle gambe corte e le bugie dal naso lungo e la tua, per l'appunto, è di quelle dal naso lungo. Dov'è sparito il mio papà? Attento il mio papà, è una palena! Oh fame! No, no, no! No! Di protesto! No! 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 Grazie.